Siamo con l'onorevole Rosanna Conte, le chiediamo quali sono le battaglie che sta conducendo presso la sua Commissione in Parlamento Europeo. Battaglie ce ne sono molte, non ultima quella di ieri, che mi sono trovata come unica italiana ad affrontare una battaglia importantissima per la nostra zona, che è quella della taglia minima delle vongole. Come sapete quest'anno scade la deroga, per cui abbiamo dovuto richiedere una proroga e la Commissione, finalmente, viste le ricerche che sono state fatte, depositate, gli studi scientifici che dimostrano che la nostra vongola matura a 13-14 mm, quindi può essere pescata a 22, certificate da importanti studi, e la Commissione, quindi la Commissione europea proprio, ci avrebbe concesso la proroga di 3 anni. Però cosa è successo? Che gli altri gruppi politici, che hanno tempo 2 mesi per fare un'obiezione, ieri in aula si sono coalizzati tutti, intendo tutti gli spagnoli, perché lo sapete che gli spagnoli hanno gli stessi nostri interessi economici, e hanno dichiarato guerra aperta, per cui io mi sono trovata da sola ad affrontare questa lotta, questa discussione con i colleghi che la mettono su un piano di vista ambientale, ma non si tratta di una questione ambientale, bensì di una questione commerciale, tanto che a un certo punto ho detto: cari amici spagnoli, va bene, noi entriamo prima con le vongole, ma voi ci riempite di cozze, per cui c'è un tipo di economia che deve essere rispettata. Ecco, questa è una delle battaglie che mi troverà impegnata duramente fino a dicembre, perché è un risultato che assolutamente voglio portare a casa, come ho portato a casa le altre 2 volte. Poi abbiamo un altro dossier importantissimo, che è quello del regolamento controlli, dove l'Europa vede il pescatore prima come fosse già accusato. No. A mio parere non è così, perché il pescatore è il primo guardiano, la prima sentinella del mare, che tutela la biodiversità perché è la sua azienda, e quindi è normale, e ho insistito dicendo che appunto, perché il problema degli stock ittici non è dato dall'eccessiva pesca, è dato dal cambiamento delle temperature, l'aumento climatico, la biodiversità che si sta trasformando, altre specie aliene che stanno arrivando, degli stock importanti di pesci predatori che quindi vanno in qualche modo a danneggiare tutta la biodiversità marina. E sono questi i motivi, per le meduse, sono questi i motivi che vanno ad inficiare la nostra pesca e i nostri pescatori, non i pescatori. Ed è questa una battaglia che sto portando avanti, e nel regolamento controlli invece vogliono a tutti i costi mettere queste telecamere a bordo, che per noi sono inverosimili, perché, come ho spiegato, ci sono certe imbarcazioni che non hanno neanche servizi igienici. Dove volete mettere le telecamere? E quindi sto continuamente combattendo per portare a casa il minor danno possibile per i nostri pescatori. Dopodiché abbiamo anche un dossier sull'acquacultura, e anche qui però questo devo dire che è un dossier che sta andando molto bene, in quanto troviamo degli accordi, perché sapete che con il nuovo FEAMP è stato trasformato in FEAMPA, e quindi ci saranno dei grossi investimenti anche per i nostri acquacultori, che sono importanti come i pescatori. Siamo con il presidente Marco Spinadin, oggi presentiamo il progetto Donne nella pesca. Qual è oggi il ruolo del mondo femminile in mare? Allora, abbiamo scelto nel flag che ho già detto del Po di sviluppare questo progetto Donne nella pesca, perché il territorio che in qualche maniera ci ha suggerito questo tipo di progetto. Il territorio ci dà uno spaccato femminile incredibile. Direi che rispetto al resto della costa italiana, in questo territorio qua abbiamo circa 500-600 donne impiegate nel ruolo della pesca. Ma il progetto va oltre, il progetto non parla soltanto di pesca nelle donne, parla anche di coloro che in qualche maniera non riconosciute, non viste, hanno un ruolo importante all'interno delle imprese di pesca del territorio. Sono spesso mogli, madri che lavorano, ripeto, senza tutela, senza uno stipendio reale, e che però sviluppano all'interno dell'impresa dei ruoli importanti, amministrativi, di coordinamento, un ruolo con le banche, un ruolo con le istituzioni, e sono quelle donne che in questo caso i mariti o i figli non potrebbero fare senza, nel senso che la donna ha un ruolo pur
nascosto, pur secondario, di primaria importanza.